Ciao ragazzi, bella ragazzi, mettete like e iscrivetevi al canale, vi presento il mio amico Elia Ciao ragazzi, mi raccomando, lasciate commenti e mettete un bel like Riesci a scoprire quello diverso, qual è l'artiglio del gatto simile, questo è vero forte Quanti triangoli ci sono? Uno Vabbè ragazzi, dovremmo saltare Ok ragazzi, ho fatto la soluzione, cerca il fuoco più grande Ecco, no, ecco, ecco, facilissimo Come pensavo di riprendermi? Qual è il sottola? Sì Vabbè, io, vabbè Non mi ricordavo No, no veramente, voglio vuotare Sveglia il vifo Via, via, via E che cacchia Io vado su Va sul lucky patcher e metto lì Senza La gallina la puoi mangiare Eh, dai, dai, e nel nuovo Ecco, è facilissimo Facilissimo Trova il coloro piccolo Questa è facile No, non lo voglio Ma dai Devo rivedere tutto Ma te non ci vuole un cacchio Basta che fai così Non ci metterai Fai il giro Sì, lo fa apposta Ok, questo è uno che cambia il tuo personaggio Lo fa proprio apposta Infatti perché ridevole Inserisci in mezzo i capelli Ragamani Come va a fangu? Sono tre Infatti l'ho uno scoperto E' vera Non ho capito il senso Riesci a risolvere questo cosiddetto? Ehm, dove cacchio sta la gambetta? Dove cacchio sta? Lo so come si fa Ecco Non l'ho sapevo Ma questo l'ho fatto io E pure io li ho fatti tutti Basta sti Ero giapponese Ma a sto punto metti così Che palle Forse la ride pure Mi ti consiglio Trova qualcosa che puoi mangiare Una cotoletta Ehm, per il piccolo Daai va Silenzio Non è che io vorrei aprire Moio Ehm, per il piccolo Ehm, per il piccolo Ehm, per il piccolo Lo schiacciare per un minuto Lo schiacciare per un minuto Oh no Penso che ce la fai Siamo tutti contenti Beba Siamo tutti contenti No, che palle Siamo tutti contenti Mettila a giraffa nel frigorifero Ma è troppo piccolo Bisogna ingrandire Siamo tutti Ehm, per il piccolo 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 Io l'ho schiacciare Ehm, per il piccolo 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 Qua devo scuotere O qua devo scuotere, vero? Il pevolo, sei uscito? Madonna va Abbi fietà di me E vengono le mani Guarda qua Gerda Culo Ora se io ho scritto, ora ce l'ho capito Gerda Culo mi vuole ammazzare Vabbè questo mi do Ma no la faccio Vieni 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 E spenni stami sigaretta Vieni dietro al culo ho fame prepara qualcuno ma è facile con questa nuvola ti prepari un nuovo ma che schifo stavo qui a tornare una realtà da carico no ma che suppose che cosa che cosa che sai tu e sai hai hai Vabbè scivolo così Inizia il bello Ma dai, abbassa, abbassa Non voglio le modernizzate con la musica Ok facile Raga farò tutti i livelli oggi Tutti E' un assassino Aspetta la testa Un assassino Un assassino E' un killer Tutti i killer 9 9 Poi è allo sotto Porti bene Qua è la pena di fare tutto quel labirinto Anche se ho trovato anche la soluzione del labirinto Ah zio, muoviti Ciao Adesso non esci Ma E' di ammazzare E' un braino Una crescina killer Ti ammazzare Il killer ti ammazzare Il killer ti ammazzare Il killer ti ammazzare Anche se ho trovato anche la soluzione del labirinto Anche quello che ero Con gli amici Indicano tutte le probleme E' una 1 2 3 4 5 5 Oh c'è Cico Dove è Cico No c'è C'è Cico Non l'ho ammazzato Perché lui gli ho preferito Dove sta Cico tocca Adesso l'ho ucciso Trova otto animali Merda Oh è Cico tocca Vediamo Guarda l'ho ammazzato Cico tocca Stai a nuovo qua Morto Cico tocca Non è Cico C'è anche l'hai Eccolo Sposta due fiammiferi Da ammazzare Cico tocca Prenda quello Vieni qua L'ho ammazzata Quello è Lion Oddio raga Mi seguo a questo Infatti l'ho ammazzato C'è anche Cico tocca C'era Anna E adesso dobbiamo mettere questi Dei conosci C'era raga veramente Stavo al skin di Lion Cico Alex E Mario È Anna È Anna È Anna È figa Vabbè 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 V V V V V V V V V E dai Mi vuole incominciare sempre a tutti V V Isabella V V V Ma dai Dall'inizio Devo rifare V V V V V V Come no V V V V V V V V Raccontro Chi salveresti Scusa Tutte e due V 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 C'è Jason Aaaaaah Nasconditi Non gridare Mi uccidi Vediamo nella parte Un pregio di niente No Ci vuole dire No Ok No No Dio No È No Aspetta Empatici Sono empatico Aaaaaah Ho una ridere Si Si V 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 Allora, il mio suono si sente... ...se non c'è gioco... Ma già! Si sente così... Adesso si sento... Ma adesso... Silenzio! Questo fa il cusco! Allora, mi spieghi la carota... Sì! Ah boh... Che è il testo è caldo? Uuuuh! Aiuto il travestore! Mi spuse, è troppo piccola sta roba, eh! È troppo piccola! E ingrattisci di cacchio! Sì! Sì! Ehm... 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 Come no! Che ha fatto! 2... 2... Ehm... Ha matto! Metto tutto nella scatola! Adesso... Dove... Tu... Dove? Ehm... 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 Ieah! Ok... Basta! No! No, così non ti vede... 4, 3, 2, 1! Ma è da Elia! Raga, scusate! 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Facce un sigari. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mi ha fatto parte del palco. Ma te vieni, e vi ho? Esta e zitola? Mi 5. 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 è che stava in 50 non sapevi? perchè ci arrampichi? tipo cosa fa che non si aveva... aspetta ma non ci sono Isabella 5 si ma Elia no non sono io la stessa non sono io la stessa non sono io la stessa noventù tre ho andato un treni i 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 Che palle stai pubblicito è Comunque varro tutti i livelli Anche se il video durerà un'ora E' già 30 minuti di video Non siamo neanche arrivati al livello 50 Colpa di stai pubblicito raga E' madonna Quando la pubblicita Finisce la pubblicita e dura pure Qu'è l'isario è vero Vabbè Toc Qu'è l'isario è vero? Qu'è l'isario è vero? Qu'è l'isario è vero? Sto fiammi vero? Lo voglio spostare o no mi no va a prender No Questo sei ok Dai Provo a togliere tutti va Ho questo Neanche mi fa togliere raga Comunque Bella bro Bella bro La risposta corretta è vero è vero La risposta corretta qua in nube Perché non è un inganno secondo me Ma la borsa boom La borsa Trovate l'alieno Raga Provo Raga scusate Tu guarda mia madre mi dà fastidio Oh raga dovete stupere un po' il silenzio Cacchio Ecco Lion Lion Non è veramente Si guarda Spino scura Ma stanno ballando Non è vero Lion Non sono Non sono Non sono Non è vero Dimenticato Trova il panda Ma dai Che pavolette bucchia raga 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 Che pavolette bucchia raga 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 Dic-dic-dic-dic-dic-dic-dic Basta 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 Sì, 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 sì. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.